Uniti e abbracciati, sguardano lo sguardo, insieme affamati di amore gagliardo. Siamo solo noi, siamo uniti da sempre, con lo sforzo poi saremo legati ovunque. Amando col cuore andremo lontano e farà scalpore questo amore umano. Due amori, un cuore solo, uniche passioni unite in volo. Quel volo d'amore che unirà sempre, due abbagli di cuore, due amori, gioia solenne. Questa è una poesia che dedico a chi è innamorato perché noi, diciamocelo francamente, amando una persona ritroviamo noi stessi, amando quella che noi definiamo l'anima gemella, amando quella persona che vorremmo accanto e che ci sta lontano. Chi fa scalpore però è una debolezza che una persona ha verso chi ama, cercare di stare bene e trovando pace nella nostra anima gemella. Ed è amando che si va avanti perché ogni persona, chi poco, chi molto, ama una persona la vorrebbe sempre accanto ed è per questo che noi siamo legati ad una persona ed è amando quello che ritroviamo noi stessi, la bellezza della vita è proprio quella di amare e dare tutto quello che si ha ad una persona. Noi amando un'altra persona ritroviamo noi stessi e questa cosa non la possiamo negare, solo chi non sa amare non sa trovare se stesso nell'anima gemella negli altri. Grazie, ci vediamo alla prossima presa.